Nel 1952, un archeologo tedesco di nome Anton Morgat estras un frammento di argilla da una scatola conservata al British Museum. Era rimasto lì per 43 anni. Catalogato come documento amministrativo. Archiviato tra i testi economici. Nessuno si era preso la briga di tradurlo adeguatamente perché i simboli sembravano banali. Probabilmente registri di conteggio del grano. Programmi di irrigazione. Il genere di cose che non fanno notizia. Quel giorno Morgat non stava cercando nulla di rivoluzionario. Stava semplicemente incrociando i riferimenti dei miti sul diluvio per uno studio comparativo, che stava scrivendo sul narrazioni mesopotamiche relative al diluvio. Quella mattina aveva già esaminato 17 tavolette. Tout esattamente come le descriveva il catalogo, inventari dei templi, misurazioni di orzo, registri di scambi di bestiam tra città, stato, la banale burocrasia dell'antica Sumer. Ma dopo tre riche della traduzione della BM 9652, si fermò, posso i sua appunti. E fisso la tavoletta per indici minuti senza muoversi. Quel pomeriggio il suo collega, il dottor Friedrich Wetzel, stava lavorando allo stesso tavolo. Wetzel descrise in seguito il volto di Morgat come svuotato di color, come se avesse appena letto il proprio certificato di morte. Quando Wetzel gli chiese cosa si fosse che non andava, Morgat non rispose immediatamente. Si limitò a far scivolare la tavoletta sul tavolo e disse in tedesco: Sag mir da si da falsch dimmi che sto leggendo mal. Wetzel la guardò, laisse le stestre rige. E la sua risposta. Secondo, quanto riportato nel diario personale di Morgat, quella stessa note fu una sola parola che si può tradurre approssimativamente con impossibile. Perché ciò che stavano leggendo non era un documento amministrativo, era una serie di coordinate. Misurazioni di profondità, istruzioni direzionali basate sul posizioni stellari, e un'istruzione molto specifica che si traduceva approssimativamente in. Il secondo cancello jazz, sotto le hack dove il sol beuve, e confini del mondo. La formulazione era arcaica, rituale, il tipo di linguaggio riservato e testi sacerdotali o e decreti reali. Ma i dettagli tecnici erano inequivocabili. Distanza misurata in cubiti sumeri che corrispondono all'incirca un mezzo metro ciascuno. Profondità espressa in unità che corrisponde quasi esattamente alla moderne brazia, una misura che non dovrebbe esistere nei testi mesopotamici. E tre stelle identificate con i loro nomi sumeri, che corrispondono a quel che oggi chiamiamo Sirio nella costellazione del Cane Maggiore, Aldebaran nel Toro e Rigel in Orione. Stelle che formano un punto di triangolazione nel cielo, se osservat da una specifica latitudine nel Golfo Persico settentrionale. Oggi quella tavoletta è catalogata come BM 96152. British Museum, session ad accesso limitato. È possibile richiederne la consultazione tramite il programma di accesso accademico del museo, ma la lista d'attesa è attualmente di 14 mesi e le credenziali accademiche vengono verificate rigorosamente prima de l'approvazione. La maggior parte delle richieste viene respinta senza spiegazioni. E ciò che descrive non è simbolico. Non si tratta di poesia mitologica o di allegoria religiosa, intesa a impartir lezioni morali. È un luogo, un ingresso. Un ingresso che non corrisponde a nessun testo antico conosciuto del canon sumero, ma che si allinea quasi perfettamente con una struttura sottomarina scoperta solo nel 2004, 52 anni dopo la traduzione di Morgat. Ed ecco la parte di cui nessuno parla. La struttura non è naturale. Presenta angoli retti, pozzi verticali che sendono a intervalli regolari. Immagini di serpenti scolpiti che corrispondono all'iconografia del complesso templar di Eridu risalente allo stesso periodo. E secondo, le scansioni sonore che sono state silenziosamente e rimos dagli. Archivi pubblici nel 2009 scende per almeno 400 metri sotto il fondal marino. Dritta verso il basso. Nel nulla. Questa è la storia del BM 96152. Il testo sumero che descrive un secondo ingresso alla terra interna. E il motivo per cui è rimasto sepolto nel silenzio accademico per oltre 70 anni. La tavoletta in sé è piccola. Ha all'incirca le dimensioni di uno smartphone moderno. 6 cm di larghezza, 9 cm di altezza, circa 1 cm di spessore.
realizzata in argilla cota, che mostra segni di una cottura intenzionale ad alta temperatura, cosa insolita per i documenti amministrativi, ma standard per i testi destinati, a sopravvivere alla conservazione, a lungo termine negli archivi dei templi, ricoperta di scrittura cuneiforme risalente all'incirca al 2400 a. C. Alla fine del periodo dinastico arcaico, durant il regno di Enatum di Lagash, uno dei più potenti sovrani sumeri di quell'epoca. Fu rinvenuta nel 1909 tra le rovine dell'antica Lagash, nel sud dell'Iraq, da una spedizione britannica guidata da Ernest de Sarzec, un diplomatico française e archeologo dilettante, che conduceva scavi nella regione dal 1877. All'epoca furono recuperati migliaia di frammenti dal sito. Le rovine di Lagash erano un vero e proprio tesoro di tavolette cuneiformi. La majeure part consisteva in contratti, registri des templi, elenchi des re, inni a vari divinità, esercizi matematici e osservazioni astronomiche. Il repertorio standard de gli scavi sumeri di quel periodo. La spedizione catalogo oltre 3000 pezzi solo, anche la stagione. La BM9 615 de Fugetata, in una casa insieme, ad altri 200 reperti. A volta in tela di Utah, imballata con paglia e spedita a Londra, passando per Bassora, e poi via terra fino alla costa mediterranea. L'intero carico giunse al British Museum, nel marzo del 1910, e poi rimase in magazzino, per 42 anni. Inutilizzata. Non l'età. Sconosciuta. L'ipotesi era semplice e ragionevole. Se una tavoletta proveniva da un edificio amministrativo nel quartier des Templi, da cui proveniva la maggior parte della collezione di Lagash, allora si trattava di contenuti amministrativi, ricevuti di grano, registri fiscali, assegnazioni di manodopera per i progetti di scavo dei canali. Nessuno aveva motivo di pensare diversamente. Il British Museum disponeva di personale limitato e di migliaia di tavolette non tradotte provenienti da diverse spedizioni in tutta la Mesopotamia. La priorità era data alle iscrizioni reali e testi letterari come l'epopea di Gilgamesh, a qualsiasi cosa potesse rivelare una cronologia storica o far lus sul pratiche culturali. I frammenti casuali provenienti d'Agli, uffici dei templi potevano aspettare, e la BM 96152 aspettò. Finché Morgat, un pomeriggio del 1952, non si annoiò e decise di tradurre una tavoletta a caso della collezione di Lagash, solo per mantenere viva la sua conoscenza della grammatica sumera durante una settimana di ricerca poco impegnativa. Ciò che scoprì non rientrava in nessuna categoria conosciuta. Il linguaggio era formale, rituale. Il tipo riservato alla conoscenza sacra o proibita. Non la sintassi burocratica informale che si vedeva nei documenti economici, né il linguaggio poetico fiorito de gli inni. E faceva riferimento a qualcosa chiamato Abzukur. Tradotto letteralmente come la montagna de l'abisso o la fonte profonda. Nella mitologia sumera, l'Abzu era l'oceano sotterraneo di acqua dolce dove, secondo la tradizione, viveva e regnava Enki, uno dei 7 grandi dei Anunnaki. Veniva descritto sia come un luogo fisico, sia come un regno della creazione. La fonte cosmica di ogni fertilità, conoscenza, magia e dei lac vivificanti alimentavano i fiumi. Ma questa tavoletta era diversa. Non descriveva l'Abzu come metafora o concetto teologico. Forniva misure, indicazioni, punti di riferimento che potevano essere seguiti, un percorso che poteva essere traziato. E prima di proseguire, devo fare una breve pausa. Perché ciò che sto per raccontarvi diventa notevolmente più cupo. E mi sono reso conto che tempo fa che parte di questo non può essere spiegato appieno in un video. La decodifica completa di tutti e dodici i codici, i numeri del tavolette, i passaggi tradotti, la data astronomica specificata con precisione al grado, ho raccolto tutto in un documento scritto, il link è riportato qui sotto e il codice QR è sul vostro schermo. Ora continuiamo. La prima riga del BM 9652 recita. Dalla grande città di Eridu, viaggia per 7 giorni fino, alla riva dove le can crescono alt, e l'acqua salata incontra quella dolce. Si tratta del Golfo Persico. Nello specifico, le zone paludose vicino all'antica linea costiera dove l'acqua dolce dei fiumi, Tigri ed Eufrate si mescola con l'acqua salata del Golfo. Ma ecco il punto.
A causa dell'innalzamento del livello del mar nel corso di 4000 anni, quell'antica linea costiera è ora completamente sommersa. Nel 2400 A.C., la linea costiera si trovava circa 250 km più nell'entroterra rispetto a oggi. Ciò significa che il luogo descritto nella tavoletta è ora sommerso in profondità. Gli antici sumeri conoscevano molto bene queste zone umide. Raccoglievano le canne per l'edilizia. Pescavano nell'acque basse. Conoscevano il punto esatto in cui l'acqua dolce incontrava quella salata e consideravano sacre queste zone di transizione. La seconda riga specifica una posizione relativa a 3 stelle, quando la spalla del cacciator, l'occhio del toro e il Grand Khan si allineano nel punto in cui la terra incontra il cielo, lì si trova la porta. Gli astronomi moderni hanno verificato la corrispondenza di quelle descrizioni. La spalla del cacciator è Betelgeuse, nella costellazione di Orione, una delle stelle più luminose del cielo notturno. L'occhio del toro è Aldebaran nella costellazione del toro, un'altra gigante rossa di grande risalto. Il Grand Khan si riferisce a Sirio, la stella più luminosa visibile dalla Terra nella costellazione del Khan Maggiore. Quando si traccia l'allineamento di queste tre stelle così come sarebbero apparse dal Golfo Persico nel 2400 A.C., tenendo conto di 4000 anni di precessione, e si calcola il punto sull'orizzonte in cui le loro posizioni si intersecano, si ottiene una posizione molto specifica. A circa 37 km al largo della costa di quello che oggi è il Kuwait, a una profondità che corrisponde alle moderne rilevazioni topografiche del fondale marino condotte negli anni 90. La terza linea è quella in cui la cosa si fa precisa. Laddove il fondale sand, la porta, è nascosta sotto 17 braccia di acqua verde. Il serpente di pietra segna la discesa. Ci cerca il sentiero deve immergersi quando la luna è oscura e la mara è bassa. 17 braccia corrispondono a circa 31 metri. E nel 2004, un team di archeologie marini dell'Università del Kuwait stava effettuando rilievi nell'area, con un sonar a scansione laterale per un progetto completamente estraneo a questo. Stavano mappando antiche rotte commerciali marittime, alla ricerca di relitti, frammenti di ceramica, prove del commercio dell'età del bronzo tra la Mesopotamia e la Val dell'Ando, e trovarono qualcosa che non rientrava in nessuna di quelle categorie. Un'imponente struttura in pietra a 34 metri sotto la superficie. A forma di piramide a gradoni, ma capovolta. C'è s'endeva nel fondale marino enziché e righersi sopra di esso, con quello che sembrava essere un serpente inciso, lungo oltre 2 metri, avvolto attorno, a quello che sembrava un pozzo d'ingresso al centro della struttura. La struttura è stata fotografata da diverse angolazioni, utilizzando telecamere subacquee. Sono state create maps sonar tridimensionali, che mostravano le dimensioni precise della struttura. Sono stati prelevati campioni di carotaggio dei sedimenti circostanti per stabilirne la datazione, e i risultati sono stati scioccanti. La pietra non era locale, era granito. Le cave di granito più vicine si trovano a oltre 600 km di distanza sui Monti Zagros. Qualcuno aveva trasportato enormi blocchi di pietra per quella distanza, oltre 4000 anni fa, e aveva costruito questa struttura o sott'acqua utilizzando tecniche che non comprendiamo, oppure sulla terraferma, prima che il livello del mar si innalzasse o la sommergesse. La struttura è stata ufficialmente registrata presso il Dipartimento dell'Antichità del Kuwait. I rapporti iniziali sono stati presentati ai ministeri governativi competenti. Sono stati redatti articoli di ricerca. E poi è successo qualcosa di strano. Nel giro di 2 settimane, l'intero sito è stato classificato ai sensi delle leggi sulla tutela del patrimonio marittimo. Non sono state autorizzate ulteriori immersioni. I dati sono stati rimossi dalla banca dati archeologica pubblica. I finanziamenti al team di ricerca sono stati tagliati senza alcuna spiegazione. E l'archeologo capo, il dottor Hamid Osman, è stato silenziosamente riassegnato a un lavoro d'ufficio al Cairo, incaricato di catalogare frammenti di ceramica. Quando un giornalista di Al Jazeera è riuscito a rintracciarlo, egli ha chiesto del sito un'intervista del 2011, egli ha risposto: "Si sono alcune scoperte che sollevano più problemi che risposte." Quella in questione ha sollevato problemi che non eravamo preparati ad affrontare. Quando è stato sollecitato a fornire dettagli sul tipo di problemi, si è rifiutato di approfondire
L'intervista fu ridotta a 30 secondi e non fu mai più trasmessa. La tavoletta non si limita a descrivere il luogo. Spiega a cosa serve l'ingresso. Ed è chi? Ci si ricollega direttamente e testi più antici sugli Anunnaki ci sono stati sistematicamente ignorati dall'archeologia tradizionale per oltre un secolo. La carta riga del BM 9652 afferma: Questo è il sentiero che i signori del cielo percorsero quando giunsero le Grandiac. Quando la porta supérieure fut sigillata da fango e pietra, essi sesero attraverso il passaggio inferior. Si tratta di un riferimento diretto a un evento di inondazione. Non il diluvio, ma un'inondazione. Perché i documenti sumeri descrivono almeno tre grandi inondazioni nell'arco di 2000 anni. La prima intorno al 2900 A. C. Documentata nella lista dei re sumeri come il momento in cui la regalità fu spasata via e dovette essere nuovamente fatta scendere dal cielo. La seconda intorno al 2600 A. C. Menzionata in diversi testi, economici come una perdita catastrofica. Di terreni agricoli, c'è interruppi il commercio per una generazione. E l'inondazione catastrofica descritta nella Genesi di Eridu è successivamente ripresa nell'epopea di Gilgamesh, datata approssimativamente al 2350 C. Ma la frase chiave qui è porta superior. Questa tavoletta presuppone che il lettore sia già a conoscenza di un primo ingresso, una porta principale. Il che significa che esistono altri testi più antici, ce la descrivono. E in effetti ci sono. Nel 1876, George Smith del British Museum traduce un frammento oggi noto come la Genesi di Eridu. Si tratta di uno dei più antichi miti della creazione nella storia dell'umanità. Anticipa il racconto biblico del diluvio di almeno 1000 anni, forse anche di più a seconda di come si datino le tradizioni orali che hanno preceduto il testo scritto. In esso, gli Anunnaki sono descritti mentre giungono dal cielo e fondano la loro prima città a Eridu. Che le prove archeologiche confermano essere uno dei più antichi insediamenti abitati ininterrottamente in Mesopotamia, risalente almeno al 5400 A. C. Forse anche prima. Ma se una frase nella Genesi di Eridu che solitamente viene sorvolata nelle traduzioni accademiche o liquidata come abbellimento mitologico. 10. Aprirono la via sotto la montagna fondante e stabilirono la loro dimora nel luogo dove l'acqua e la terra si incontrano, dove non giunge la luce del sol. Non si tratta di un mondo sotterraneo metaforico né di una descrizione poetica della morte. È la descrizione di un habitat sotterraneo fisico, sottoterra. Accessibile attraverso un ingresso specifico, costruito appositamente per essere abitato. E la montagna del fondamenta, nella cosmologia sumera, si riferisce al punto central del mondo, il luogo in cui cielo, terra e absu si intersecano. Alcuni studiosi ritengono che si riferisca alla grande ziggurat di Eridu, chiamata Casa della Falda Achifera. Altri pensano che si tratti di un concetto mitologico privo di un riferimento fisico. Ma se si prende il testo alla lettera, esso descrive una montagna o una struttura sopraelevata, con un ingresso che conduce a un regno situato sotto il livello del suolo, in un luogo in cui l'acqua dolce e la terra solida convergono. L'attuale interpretazione accademica è che si tratti di un linguaggio poetico per indicare un tempio costruito sopra un pozzo sacro o un sistema di pozzi profondi utilizzato per la purificazione rituale. I Sumeri erano brillanti ingegneri idraulici. Costruirono estesi sistemi di canali, sofisticate reti di irrigazione e pozzi che attingevano alle falde acquifere sotterranee con impressionante precisione. Quindi l'idea del punto in cui l'acqua e la terra si incontrano viene spesso spiegata come un riferimento all'accesso al lac sotterraneo o alla falda freatica, ma ecco il problema di tale interpretazione. Gli stessi testi che descrivono l'absu includono anche dettagli ingegneristici che non si adattano alla semplice costruzione di pozzi o a infrastrutture idrauliche di base. Pozzi di ventilazione che convogliano aria dall'alto senza aperture verso il cielo. Canali d'acqua che scorrono verso l'alto e verso il basso per volontà del pietre, suggerendo meccanismi di pompaggio o sistemi a pressione. Fonti di luce che ardono senza fiamma e non consumano combustibile, il che fa pensare a una sorta di illuminazione artificiale. Camere di stoccaggio per cibo che non marcis per 100 anni,
Il c'implica un atmosfera controllata o una tecnologia di conservazione. Qu'est non sono metaphore. Sono descrizioni funzionali. Specifici tecnici scritti nell'unico linguaggio a disposizione degli scribi dell'età del bronzo che cercavano di descrivere cose per le quali non avevano concetti. Et quand le si met in relation con il BM 96152, l'ingresso subacqueo comencia ad aver senso. Perché ce daquelle che parte sur la terraferma existe un ingresso principal, un luogo che potrebbe essere siggiato dal fango e dal pietre durant un'inondazione catastrofica, quando gli strati sedimentari si spostano e la liquefazione del terreno seppellis interstrutture sottometri di detriti. Allora, un ingresso secondario attraverso una struttura sommersa rappresenterebbe una logica misura di sicurezza, una via di fuga. Un modo per entrar e uscire, che non potesse essere bloccato da disastri a livello della superficie. E la scelta di costruirlo sott'acqua non è casuale né accidentale. L'acqua offre un nascondiglio natural dall'osservazione in superficie. La pressione in profondità impedisce l'esplorazione casuale senza attrezzature specializzate. E nel mondo antico, prima dell'invenzione della moderna tecnologia subacquea, qualsiasi cosa al di sotto dei 30 metri era di fatto irraggiungibile. Ciò significa che chiunque abbia costruito questo ingresso sapeva che sarebbe rimasto nascosto e inaccessibile per migliaia di anni. Fino a quando la tecnologia umana non fosse avanzata al punto da permettersi di raggiungerlo. Ora, c'est una teoria che circola negli ambienti dell'archeologia alternativa sin dagli anni 70, fut proposta per la prima volta da un ricercateur français di nome Jacques Bergier, il quale sosteneva che certi siti antici in tutto il mondo non fossero monumenti isolati o strutture religiose casuali, ma punti di accesso a una rotte globale di tunnel e camere sotterranee. Li definiva portali e sosteneva che fossero stati costruiti molto prima di qualsiasi civiltà conosciuta, forse da una cultura prediluviana, che possedeva conoscenze avanzate di geologia, ingegneria civile e rilevamento planetario. Bergier morì nel 1978 pousse circonstanze che non furono mai del tutto chiarite. La sua auto precipitò da un ponte nella Francia rurale alle 3 del mattino in una notte serena. Nessun segno di frenata. Nessun testimone. Nessun guasto meccanico riscontrato tra i rotami. La versione ufficiale parlava di morte accidentale dovuta a un errore del conducente, ma i colleghi fecero notar che Bergier era un guidatore esperto che conosceva quella strada in modo approfondito, avendola percorsa centinaia di volte. I suoi appunti di ricerca furono confiscati dall'autorità francesi poco dopo la sua morte, adducendo ufficialmente motivi di sicurezza nazionale legati a informazioni sensibili non specificate. Non sono mai stati resi pubblici né messi a disposizione delle istituzioni accademiche. Ma prima della sua morte, pubblicò un elenco di potenziali siti di accesso in una rivista accademica a tiratura limitata intitolata Focailler de l'inexpliqué, oggi quasi impossibile da reperire al di fuori del collesioni private. 16 località distribuite su 5 continenti. E una di esse, indicata con il nome in codice, Serpens d'Or, era descritta come una rovina sommersa nel Golfo Persico settentrionale, accessibile solo a grande profondità, caratterizzata da un'iconografia serpentina coerente con il simbolismo religioso mesopotamico. 30 anni prima che la struttura fosse ufficialmente scoperta tramite sonar nel 2004. Ma come faceva Bergier a saperlo? In corrispondenza privata con i colleghi, affermò di aver accesso a una collezione privata di tavolette sumer che erano state contrabbandate. Fuori dall'Iraq negli anni, durant il periodo del mandato britannico, quando la sorveglianza dei siti archeologici era minima e il mercato nero dell'antichità era fiorente. Tavolette che non sono mai state catalogate ufficialmente, mai tradotte da istituzioni accademiche. Vendute a ricchi collezionisti europei che non avevano idea di cosa stessero acquistando e desideravano semplicemente reperti antichi per le loro collezioni personali. Bergier affermò di aver visto fotografie di almeno 4 tavolette che descrivevano roti sotterranei in modo estremamente dettagliato, compresa una che specificava un entrata
sotto le hac verdi de ville serpente dorme nel mar septentrional. E quasi parola per parolatio che dis la BM 96 152. E se la storia di Bergier vera, significa ceci sono altre tavolette, altre descrizioni, altre istruzioni. Custodit un cavo privati, e collesioni privat in tutta Europa, completamente sconosciut al mondo accademico tradizional. Prima di passare al codice successivo, fermati un attimo. Quello che hai appena sentito riguardo alla profondità e all'anomalia di temperatura è la parte che cambia tutto. Ma ha senso solo quando lo vedi scritto accanto alla notazione sumera originale. La misurazione della profondità, il differential di temperatura, è tutto nel documento collegato qui sotto. Prentevi 5 secondi adesso, apritelo e poi tornate qui. Perché che seg si basa direttamente su questo. Il link è nella descrizione. Il codice QR è sul vostro schermo. Torniamo alla struttura stessa. Quella che è stata scoperta nel 2004 poi, immediatamente sottoposta a segretezza di Stato, secondo i dati limitati trapelati prima, se il sito venisse sigillato, le scansioni sonar hanno rivelato una base piramidale a gradoni larga, circa 60 metri alla base, 104 livelli distinti, ciascuno alto circa 4 metri. Ogni livello è scolpito con simboli che corrispondono a glifi sumeri noti che indicano acqua, discesa e sacro o proibito. Al centro de la base, c'est un pozzo circolare, di circa 12 metri di diametro. Il pozzo è stato scansionato, utilizzando un sonar a penetrazione fino, a una profondità di 430 metri, prima che il segnale di ritorno del sonar, che diventas troppo distorto per essere letto con precisione. E profondo. Più profondo di qualsiasi costruzione antica conosciuta. La grande piramide di Giza scende per circa 30 metri, sotto il livello del suolo fino, alla sua camera sotterranea. Il pozzo minerario antico più profondo mai scoperto, in Austria, scende per circa 200 metri. Questa struttura raggiunge almeno il doppio di quella profondità. Il team ha stimato a quella profondità, il pozzo potesse terminare, e nella roccia solida, oppure proseguire in un sistema di grotte naturali, ceci estando ancora più in profondità. Ma ecco la parte strana che è stata segnalata nel rapporto di ricerca originale. La temperatura dell'acqua intorno al pozzo è risultata di 3 gradi Celsius più calda rispetto al fondale oceanico circostante, alla stessa profondità. Questo è significativo. A 34 metri di profondità nel Golfo Persico, la temperatura dell'acqua dovrebbe essere relativamente stabile e uniforme, oscillando tra i 18 e i 20 gradi Celsius durant tutto l'anno. Variazioni anche di un solo grado indicano solitamente la presenza di sorgenti geotermici, attività vulcanica sottomarina o altre caratteristiche geologiche significative. Ma in quella specifica area non sono note caratteristiche geologiche che possano spiegare un'anomalia termica di 3 gradi. Nessuna faglia, nessuna attività vulcanica, nessuna sorgente idrotermale documentata in alcuna indagine geologica. Il che significa che c'è una fonte di calore non ancora scoperta nel profondità del fondale marino, oppure qualcosa all'interno del pozzo stesso sta generando energia termica. Il dottor Osman, l'archeologo che è stato riassegnato, dopo la scoperta, ha rilasciato un'unica intervista prima di smetter del tutto di parlar con la stampa. In quell'intervista a una rivista culturale irachena, gli è stato chiesto direttamente se ritenesse que la struttura fosse una tomba, comme le camer funerari Somers rinvenut al largo della costa di Alessandria, oppure un tempio che fosse stato costruito sulla terraferma e successivamente sommerso dall'innalzamento del livello del mar. Ha risposto: nessuna del due cose. È funzionale. È stata progettata per essere utilizzata da persone che comprendevano la pressione idrostatica, le tecniche di costruzione subacquea e l'ingegneria del profondità che noi abbiamo padroneggiato solo nel XX secolo grazie alla moderna tecnologia subacquea. Quando gli è stato chiesto con insistenza se pensasse che fosse stata costruita dagli stessi Sumeri, ha fatto una pausa molto lunga. Poi ha detto: i Sumeri hanno ereditato molto. Non hanno inventato tutto ciò che attribuiamo loro. Qualcuno glielo ha insegnato, qualcuno glielo ha mostrato. E questa struttura, in base ai modelli di erosione e agli strati sedimentari che abbiamo analizzato, è più antica di Sumer, più antica della
più antica città sumera. Quell'intervista ando un onda una sola volta su un emittente culturale régionale irachena nel 2006. Non fu mai ritrasmessa. Il filmato fu ritirato dall'archivio dell'emittente. E da allora Osman non ha più parlato pubblicamente del sito. Ma Osman non era l'unico ad aver notato qualcosa di strano in quella zona. Nel 2007, un gruppo di ricercatori indipendenti, provenienti da tre diverse università, utilizzando dati termici satellitari disponibili al pubblico, ha identificato anomalie termiche nella stessa regione. Punti caldi sul fondale marino, che non corrispondevano a nessuna attività vulcanica nota, a movimenti tettonici o a qualsiasi processo geologico documentato. Le anomalie formavano uno schema, una rete. Si irradiavano dalla struttura centrale in linee rette, come i raggi di una ruota. 11 segnali termici distinti, ciascuno di circa 4 gradi più caldo rispetto all'ax circostanti, ciascuno posizionato a intervalli matematicamente regolari rispetto al pozzo central. Lo schema suggeriva una progettazione intenzionale, un'infrastruttura, non processi geologici naturali casuali. I ricercatori hanno pubblicato i loro risultati su una rivista sottoposta a revisione tra pari, chiamata FOI, Journal of Maritime Archaeology. L'articolo è rimasto online e accessibile per 6 settimane. Poi è stato ritirato senza spiegazioni. E, ricercatori, è stato detto che la loro metodologia era viziata e che le loro conclusioni non erano supportate dai dati, ma non sono stati citati errori specifici. Non è stato condotto alcun processo di revisione tra pari per identificare i presunti difetti. Solo una revoca generica. E quando hanno cercato di inviare una versione rivista che affrontasse che ci ritenevano potessero essere le criticità, ogni rivista a cui si sono rivolti l'ha respinta senza nemmeno esaminarla. Un redattore, parlando in format anonyme, a un blog di giornalismo scientifico, ha affermato che si sono argomenti che non trattiamo, non perché siano scientificamente invalidi o metodologicamente inattendibili, ma perché non sono sicuri, perché attirano l'attenzione di persone che non vogliono essere messe sotto i riflettori. Ora parliamo di che, secondo il BM 9652, accade ceci entra effettivamente nel pozzo. Perché la tavoletta non si limita a fornire indicazioni, inclus d'avvertimenti e istruzioni, protocolli. La riga 7 recita: coloro che entrano senza il permesso dei signori del cielo troveranno solo oscurità e silenzio. Il percorso è sorvegliato da coloro che non invecchiano. Questo è un riferimento diretto ai guardiani, entità non umane, menzionate in tutti i testi sumeri come servitori o guardiani degli Anunnaki. In alcuni testi vengono chiamati i Gigi. Sono descritti come esseri che svolgono lavori, vegliano sui luoghi sacri e fanno rispettare la volontà degli dei. Ma ecco il dettaglio fondamentale che viene trascurato. La tavoletta dice che questi guardiani non invecchiano, non che siano immortali, non che siano essi stessi dei. Semplicemente, non invecchiano. Il che potrebbe significare che sono stati creati con tecniche di ingegneria biologica, costrutti artificiali, o qualcosa di completamente diverso, per cui gli antici sumeri non avevano né parole né concetti. L'Ottavariga descrive un rituel specifico per garantir un passaggio sicuro, prova di invocare il nome di Enki tre volte sulla soglia dell'ingresso, di presentare un'offerta di sal, puro, proveniente dal primo mar, che probabilmente indica sal, non lavorato, né mescolato, con altri minerali, e di portar, con sé, una pietra, incisa, con il segno del serpente, simbolo di Enki. La pietra deve essere tenuta nella mano sinistra e premuta contro il cuore, presumibilmente come una sorta di segno di identificazione o autenticazione. Se non si seguono questi protocolli specifici, avverte la tavoletta, il percorso devierà, l'aria verrà a mancar, e il visitatore verrà condotto sottoterra per nutrire le radici del mondo. Non si tratta di linguaggio poetico, né di metafora religiosa. È la descrizione di una trappola meccanica o di un sistema di difesa automatizzato, che potrebbe essere innescato da un ingresso non autorizzato. L'espressione il percorso devierà suggerisce un meccanismo fisico. Passaggi rotanti, percorsi falsi, porte che si sigillano. L'aria verrà a mancar indica un atmosfera controlata. Camer sigillat che possono essere ventilat o allagat.
Et la phrase « nutrir le radici del mondo » compare in altri testi sumeri comme riferimento a una rotte organica sotto la terra. Qualcosa di vivo, qualcosa di vasto, qualcosa di affamato. C'est qui un parallelo con altri antici racconti di regni sotterranei presenti in culture che non avevano alcun contatto con la Mesopotamia. I Greci avevano miti dettagliati sull'aldilà a cui si accedeva attraverso grotte specifiche, come quella di Capo Matapan nella Grecia meridionale o la grotta dell'oracolo a Delphi. I tibetani parlavano di Agartha, un rogno sotterraneo di esseri avanzati raggiungibili attraverso passaggi nascosti nell'Himalaya. Gli Hopi del Nord, America, descrivono il popolo del Formic, chedi des rifugio, e loro antenati, in città sotterranee, durant le du precedenti distruzioni del mondo, causate dal fuoco e dal ghiaccio. E in quasi ogni singolo caso, in culture separate da migliaia di miglia e secoli di isolamento, questi racconti includono gli stessi elementi, avvertimenti, guardiani, prove, restrizioni su chi può entrare. Ils ci suggerisce che questi luoghi sono reali, se esistono davvero, sono stati progettati con un accesso controllato, non aperti a tutti, non spasi pubblici, riservati a coloro che conoscevano i protocolli appropriati, che possedevano le credenziali corrette o che presentavano i giusti marcatori genetici. Ora, c'est un ricercateur di nome Dr. Michael Heiser, che ha trascorso oltre 2 decenni, ou a studiare la teologia sumera e la religione comparata del vicino Oriente antico, prima della sua morte, nel 2023. Ha sostenuto per tutta la sua carriera che gran parte di ciò che gli studiosi moderni interpretano come mitologia o simbolismo religioso fosse in realtà il tentativo dell'umanità antica di descrivere eventi reali ed esseri reali, utilizzando il quadro concettuale estremamente limitato di cui disponevano. Egli ha sottolineato che i testi sumeri sono incredibilmente specifici e coerenti nel descrivere la tecnologia degli Anunnaki. Macchine volanti, chiamat Shems, in grado di percorrere grandi distanze. Armi che bruciavano come il sol e lasciavano la terra bruciata e avvelenata per generazioni. Dispositivi in grado di vedere attraverso la pietra e il metallo per trovare ciò che era nascosto. Non si tratta di vague figure retoriche o abbellimenti letterari, sono descrizioni di cose che si comportano esattamente come si comporterebbe una tecnologia avanzata. E l'argumentation centrale di Heiser era elegantement semplice. Se gli Anunnaki fossero stati esseri reali, che si trattasse di visitatori extraterrestri o di sopravvissuti di un'avanzata civiltà umana prediluviana, e se avessero posseduto una tecnologia di gran lunga superiore a quella che gli esseri umani dell'età del bronzo potevano comprendere, allora le strutture che costruirono avrebbero rispecchiato tale capacità tecnologica, non templi primitivi in pietra con sculture rose, ma installazioni funzionali, spazi ingegnerizzati, che includessero forse strutture sotterranee progettate per l'abitazione a lungo termine, l'estrazione di risorse, la sperimentazione genetica o qualunque altro scopo avessero. Egli riteneva che l'Abzu, come descritto in centinaia di testi sumeri, fosse un luogo fisico reale, un complesso sotterraneo dove gli Anunnaki vivevano e svolgevano il loro lavoro, e che i vari cancelli, gli ingressi menzionati, nei testi fossero punti di accesso a questa rete. Le ultime righe della tavoletta sono le più enigmatiche e potenzialmente le più importanti. Le riche dalla 10 alla 12 recitano: Quando le stelle torneranno e loro posti, e la montagna di fuoco si risveglierà, i signori del cielo emergeranno dalla via inferior. Si aprirà il secondo cancello. E coloro che sono rimasti sotto cammineranno di nuovo tra il mondo. Questo è un linguaggio apocalittico, una profezia. Ma è anche esplicitamente legato a eventi astronomici osservabili. Il ritorno delle stelle e loro posti si riferisce quasi certamente a uno specifico allineamento celeste legato alla precessione. Un momento in cui le stelle occupano, nel cielo, le stesse posizioni che occupavano, in una data precedente significativa. La montagna di fuoco potrebbe essere un evento vulcanico. Il monte Ararat nella Turchia orientale, forse. Oppure una delle catene vulcaniche dei Monti Zagros che hanno eruttato in modo catastrofico più volte nella storia documentata.
E l'emergere dei signori del cielo dalla via inferiore non è una resurrezione simbolica né una rinascita metaforica, è un ritorno fisico. Esseri che emergono dal sottosuolo attraverso la seconda porta, quella sotto l'acqua. L'astronomia sumera era incredibilement avanzata per l'epoca, force un modo sospetto. Comprendevano la precessione, la lenta oscillation de l'as terrestre, che fascisce la posizione del stelle, si sposti gradualmente nel corso di migliaia di anni, la monitoravano meticolosamente. La registravano in diari astronomici. E costruirono l'intero sistema calendarial attorno ad essa. Un ciclo precessional completo richid circa 26.000 anni per completarsi. Ma all'interno di quel modello più ampio esistono cicli più piccoli. Inodi. Ponti incui specifici allineamenti si ripetono a intervalli prevedibili. E alcuni ricercatori ritengono che i Sumeri abbiano codificato del previsioni nei loro testi. Date specifique in cui determinate condizioni cosmiche si sarebbero ripetute, innescando qualunque evento o trasformazione stessero descrivendo. Il che significa che se il BM9 6152 sta davvero predicendo un ritorno di qualche tipo, potrebbe fornire un arco temporal effettivo. Non vago. Non un giorno qualsiasi in un futuro lontano. Ma una data calcolabile, basata sul posizioni stellari, che può essere ricostruita a ritroso. Il che si porta ai giorni nostri. Nel 2019, una nave mercantile, che operava nel Golfo Persico settentrionale, segnalò un contatto sonar che non corrispondeva a nessun relitto noto né a nessuna caratteristica geologica presente in alcuna banca dati di navigazione marittima. La MV Baltic Horizon registrata a Riga, in Lettonia, una nave porta-conteneri che trasportava ricambi automobilistici e d'elettronica di consumo da Kuwait City a Dubai. Un carico standard su una rota, che la nave aveva già percorso decine di volte in precedenza. Ma altre 17 del mattino del 12 maggio, il loro ufficiale di navigazione, un uomo di nome Dmitry Volkov, che vantava 15 anni di esperienza nel lac del Golfo, notò qualcosa di estremamente insolito sul display dell'ecoscandaglio. Una struttura piramidale, perfettamente simmetrica, che si ergeva a circa 12 metri dal fondal marino, a una profondità di 34 metri. Situata a coordinate che la collocavano all'incirca a 38 km a nord-est dell'isola di Failaka. Il segnale del sonar mostrava spigoli netti e a gradini. Non i contorni irregolari e i modelli di erosione casuali che si vedono nelle formazioni geologiche naturali o nelle barriere coralline. Questa struttura presentava angoli retti. Livelli ben definiti, che scendevano a intervalli regolari, e secondo l'ecoscandaglio della nave, che funzionava contemporaneamente su una frequenza diversa, c'era un vuoto sotto la struttura. Uno spazio aperto. Vuoto. L'ombra acustica suggeriva o un interno cavo o un pozzo che scendeva al di sotto del fondal visibile. Volkov scattò diverse schermate del display del sonar da diverse angolazioni, segnò le coordinate GPS esatte, e presentò un rapporto di routine all'autorità maritime, come previsto dal diritto marittimo internazionale per qualsiasi ostacolo non segnalato o pericolo alla navigazione che potesse rappresentare una minaccia per la navigazione. E nel giro di 72 ore, l'area fu dichiarata zona di esclusione militare dal governo del Kuwait. Non fu fornita alcuna spiegazione al pubblico, non fu rilasciato alcun comunicato stampa, nessun annunzio sui media locali o internazionali. Solo un discreto avviso ai naviganti, emesso il 14 maggio 2019, che riclassificava un raggio di 5 km attorno, a quelle précise coordinate comme area soggetta a restrizione permanente. Il motivo ufficialmente indicato è quello di esercitazioni militari in corso di durata indefinita. Che la zona di esclusione è ancora attiva oggi. Potete verificarlo voi stessi sul carte notice attuali. È indicata come Kuwait Restricted Area KW09. E secondo, i registri di navigazione ottenuti tramite i servizi di monitoraggio del sistema di identificazione automatica, AIS, che tracciano tutti i movimenti delle imbarcazioni a livello globale, dall'inizio del 2020 almeno 6 navi da ricerca militari hanno operato proprio
in quella zona di 5 chilometri. Volkov ha rilasciato un'intervista a un blog del settore marittimo alla fine del 2020. Gli è stato chiesto se pensasse che la struttura potesse essere un antico relitto, magari una nave da carico affondata e depositatasi nei sedimenti in una posizione insolita. Ha risposto di no. Assolutamente no. Troppo simmetrica? Troppo geometricamente precisa. Troppo intata. I reliti presentano danni da impatto, crolli strutturali, campi di detriti dispersi dal correnti nel corso del tempo. Questa sembrava costruita. Collocata deliberatamente. Quando gli è stato chiesto se pensasse che potesse trattarsi di una struttura antica, forse di origine sumera o presumera, ha risposto: non sono un archeologo. Non so che aspetto dovrebbero avere le antiche piramidi sottomarine. Ma se qualcuno con le credenziali giuste mi dicesse che gli egizi o i sumeri hanno costruito qualcosa là fuori, nel Golfo 4000 anni fa, e che è finito sommerso, gli crederei al 100% dopo aver visto che l'immagine del sonar. La geometria era troppo perfetta. Troppo intenzionale. Troppo ingegnerizzata. Allora, cosa c'è davvero là sotto? Se il documento BM 96152 è accurato, se le coordinate e le descrizioni corrispondono alla realtà, allora si tratta di un ingresso. Un pozzo che sente per almeno 400 metri nel sottosuolo, estendendosi forse molto più in profondità in sistemi di grotte non mappati o gallerie artificiali. Costruito da persone che possedevano conoscenze di idrostatica, ingegneria della pressione, costruzioni subacquee e astronomia che, secondo ogni concessione storica convenzionale, non avrebbero dovuto esistere nel 2400 a. C. Sorvegliato da qualcosa che i testi antici descrivono come guardiani che non invecchiano. Entità che non rientrano nella nostra attuale comprensione della biologia, dell'intelligenza artificiale o dei sistemi di sicurezza automatizzati. È collegato a una rete più ampia di strutture sotterranee che potrebbe estendersi su tutto il globo, con axe termici, che suggeriscono l'esistenza di sistemi attivi ancora in funzione e che generano calore dopo migliaia di anni di presunto abbandono. Ci si creda negli Anunnaki come esseri extraterrestri in senso letterale, giunti sulla Terra per estrarre oro e creare geneticamente gli esseri umani come specie Shiava, o come una civiltà umana avanzata antecedente al diluvio, spasata via d'un cataclisma e dimenticata, o come qualcosa di completamente diverso che non si inserisse facilement nel nostro attuale paradigma storico e scientifico, le prove physiche non possono essere ignorate. La struttura esiste. È stata scansionata con moderne tecnologie sonar. È stata fotografata con telecamere subacquee. Sono stati estratti campioni di carote dagli strati geologici circostanti. E poi tutto ciò è stato sepolto sotto molteplici livelli di segretezza militare e di silenzio accademico imposto. Il che significa che qualcuno in una posizione di notevole autorità ritiene che sia reale. Qualcuno con accesso a informazioni riservate e risorse militari ritiene che sia abbastanza importante da tenerla segreta. Abbastanza importante da dispiegare divers, navi da ricerca, dotati di costosi rov, per profonde e attrezzature di perforazione specializzate. Abbastanza importante da costringere al silenzio testimoni civili come Volkov con visite da parte di consulenti di sicurezza anonimi. E qualcuno dispone di risorse, contatti e autorità istituzionale che vanno ben oltre la semplice curiosità accademica o la normale conservazione archeologica. I Sumeri si hanno lasciato una mappa. 4000 anni fa, hanno codificato la posizione di un secondo ingresso a qualunque cosa si trovi sottoterra. Abbiamo trovato la destinazione. La tecnologia moderna ha localizzato la struttura esattamente dove. L'antica tavoletta indicava che si sarebbe trovata. L'ingresso è lì, contrassegnato da un serpente di pietra, a 34 metri di profondità, a soli 3 metri di distanza de 17 braccia specificati, in un testo scritto, quando l'età del bronzo era ancora agli albori. Ora, l'unica, vera, domanda, che rimane, è se l'umanità nel suo insieme sia abbastanza coraggiosa da esigere risposte su ciò che si attende in fondo a quel pozzo, oppure se permettremo collettivamente che rimanga sepolto, classificato e dimenticato,
Comme tant altre veritas commode, nel lac oscur dove il serpente dorme.